Benvenuti o bentornati su Minions and Miniatures. Io sono Elia ed oggi continua la serie dedicata alle miniature della Compagnia dell'Anello. È giunto il momento di dipingere Legolas, principe del reame boscoso. Quindi preparate tutto l'occorrente perché stiamo per cominciare. Dopo aver applicato il primer nero, ho cominciato a dipingere la pelle passando due mani di Abby Skintton. Per dipingere i capelli ho deciso di applicare un mix di Earth e Plug Brown in rapporto 1:1. Assicuratevi di dipingere ogni singola ciocca di capelli. Anche in questo caso ho passato due mani di colore sui capelli del modello per ottenere la coprenza desiderata. Successivamente ho mescolato il colore Sombre Grey con l'Heavy Charcoal in rapporto 1:1 per ottenere un colore ceruleo non troppo scuro. Con questa miscela ho dipinto la veste interna di Legolas. Per i pantaloni ho miscelato due parti di Heavy Green e una di Smoky Ink. La tunica presenta due tonalità leggermente differenti di verde. Per dipingere la tunica interna ho miscelato una parte di Cayman Green e una di Charred Brown.
Come potete vedere, con questo colore ho dipinto per sbaglio anche le spalle di Legolas. Essendo quella zona parte della tunica esterna, la dovrò ridipingere con un'altra tonalità di verde. Per dipingere la parte esterna della tunica ho miscelato 2 parti di Cayman Green e una di Smoky Ink. Come vedete, questa seconda tonalità di verde è leggermente più chiara di quella precedente e con questo colore ho ridipinto anche le spalle del modello. Fate molta attenzione a non sporcare di verde le parti dipinte in precedenza. Utilizzando un mix di Charred Brown e Smoky Ink ho dipinto gli stivali, i parabracci ed i vari lacci di cuoio. La faretra e l'arco li ho dipinti utilizzando una tonalità differente di marrone, miscelando una parte di Avisiena e una parte di Smoky Ink. Infine ho dipinto con il Warplock Bronze alcuni dettagli dell'arco e della faretra, mentre con il Rackard Flash ho dipinto l'impennaggio delle frecce. Bene ragazzi, i colori base sono stati applicati. Ora è giunto il momento di lavare il modello con gli shade della Citadel. Come al solito ho applicato il Rayclan Flash Shade sul volto e sulle mani del modello. Con il Seraphim Sepia ho ombreggiato i capelli di Legolas, facendo cadere il colore nei recessi. Il Coelian Green Shade l'ho utilizzato per la veste interna. Ho utilizzato la Tonian Camo Shade su tutte le parti verdi, ovvero i pantaloni e la tunica.
Infine, con l'Agrax Airshade ho ombreggiato tutte le parti in cuoio, l'arco e la faretra. A questo punto posso cominciare a lumeggiare il modello. Ho ridipinto la pelle applicando uno strato sottile di Heavy Skinton, lasciando delle zone d'ombra intorno agli occhi, tra le dita, sotto gli zigomi e sul collo. Ho continuato a lumeggiare la pelle aggiungendo una goccia di Elf Skinton al colore. Questa volta mi sono focalizzato su alcuni punti del modello, come le dita, il naso, gli zigomi, il mento, eccetera. Infine ho aggiunto una goccia di Pale Flash e ho lumeggiato solo le parti più esposte del volto e delle mani di Legolas. Sui capelli ho riapplicato lo stesso colore base. Come vedi ho dato profondità alla parte superiore della testa dipingendo una a una le ciocche dei capelli. Ho ripetuto il medesimo procedimento schiarendo il colore con una goccia di Plug Brown. Aggiungendo una goccia di Pale Flash ho finito di lumeggiare i capelli, focalizzandomi su ogni singola ciocca e sulla treccia. La veste interna l'ho ridipinta con i colori base e successivamente ho lumeggiato alcune pieghe aggiungendo una goccia di Heavy Blue Grey.
Non dimenticatevi di dipingere anche il polsino e il colletto con questo colore. I pantaloni li ho ridipinti con Levi Green, focalizzandomi principalmente sulle pieghe e sulle ginocchia. Aggiungendo una goccia di Cadian Flashstone ho ridipinto le medesime parti. Mescolando un'ulteriore goccia di Cadian Flashstone al colore, ho messo maggiormente in evidenza le ginocchia ed alcune pieghe dei pantaloni. Ho ridipinto la tunica interna con il mix di colori usato inizialmente, evitando però di dipingere le ombre nelle pieghe interne. Ho aggiunto una goccia di Camouflage Green ed ho ridipinto le medesime zone. Con un'ulteriore goccia di Camouflage Green ho messo in risalto le pieghe esterne e i bordi della tunica. Sulla tunica esterna ho riapplicato lo stesso mix di colori usato inizialmente. Successivamente ho aggiunto una goccia di Goblin Green e ho ridipinto alcuni punti della tunica. Infine, schiarendo la miscela con una goccia di Dead Flash, ho terminato di lumeggiare la tunica esterna. Come vedete ho cercato di mettere in risalto solo alcune pieghe ed i bordi della tunica.
Mescolando una parte di Charlie Brown e una di Beastie Brown, ho dipinto gli stivali ed i parabracci. Infine, aggiungendo una goccia di Leather Brown, ho terminato di lumeggiare gli stivali ed i parabracci, focalizzandomi sui bordi delle pieghe. Ho ridipinto l'arco e la faretra con il Dark Flashstone. Infine, per lumeggiare i dettagli sull'arco e sulla faretra, ho usato il Gennas Gold. Eccoci di nuovo qui ragazzi, abbiamo quindi terminato di dipingere Legolas. Sono abbastanza soddisfatto del risultato ottenuto, anche se volendo si potrebbe differenziare ulteriormente il colore della tunica esterna da quella interna, utilizzando un colore base più chiaro. In ogni caso il tutorial per oggi finisce qui. Fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate del risultato ottenuto e se il video vi è piaciuto vi invito ad iscrivervi al canale. Io come al solito vi ringrazio e noi ci vediamo settimana prossima con un nuovo video. A presto ragazzi!